Un mantello per volare via verso l'area in settimana Un mantello e potrò sconfincere il mare Un mantello di questi superkilograms Benvenute al nostro corso per volatrici! Oh, ti unisci a noi? No, sono qui per il mio pisolino E lei non potrà farmi spostare Ho un certificato medico Allacciate le cinture di sicurezza Bumblebee, toccate! Sì! Wonder Woman Finalmente una studentessa che tiene alla leggiadria e all'arte del volo quanto me Oh no, che esibizione patetica! Qui finisce la mia carriera da supereroina Troppo drammatica, non ti pare? Una giornataccia arriva per tutti Io lo so che sei una ragazza in gamba Grazie! Sei un'eroina sorprendentemente appiccicosa Beh, se non altro saremo appiccicose insieme!